fatta? No. La sto schiavizzando. Questa è colpa tua. Questa è colpa tua. Facciamo vedere anche a lei. È divertente, eh? Se li fai alti capisco dov'è. Forse un po' troppo. Ma quegli occhi lì! Cos'è poi lavoro? Farlo da solo è più facile. I'm legendary, all legs no dairy. I'm legendary, all legs no dairy. Legs, legs, what's on a menu? Legs, legs. Data io. Ho trovato la posizione giusta. Così. Accuccia, Carolina. What? Rex. Lei si droga. Doppio. Ne ho 3 in bocca. Cos'è? Faccio il gioco di adesso.